Buongiorno Game Lovers, buongiorno! Oggi una delle mie ricette preferite che è il Game Burger. Prenderò la ricetta dal secondo volume del libro FFA rivisitandola un po', cioè con gli ingredienti che ho a casa. La ricetta in questo caso vuole la carne di cervo, ma il bosco mi ha offerto un bellissimo daino, quindi optiamo per quello. Andiamo a vedere gli ingredienti. Per questa ricetta ci servirà della carne di daino, appunto. Io la mescolo con un terzo di carne di maiale perché la selvaggina necessita un po' di grasso, del parmigiano, timo, della cipolla disidratata, cipolla fresca, un pomodoro, del cavolo cappuccio. Come accompagnamento ho già preparato precedentemente della maionese, ma adesso andremo a insaporirla con qualche ingrediente. Vado a tagliuzzare del timo. Ora andiamo ad aggiungerlo alla maionese, la cipolla disidratata e diamo una bella mescolata. Adesso è il momento di tagliare il nostro cavolo cappuccio. Potete usare anche del cavolo viola, del cavolo nero, come preferite. In questo caso avevo questo in casa e quindi ho approfittato. Lo tagliamo a striscioline sottili. E andrò a metterlo in una ciotolina, un po' di aceto e un filo d'olio delle nostre olive e lo lasciamo qui in parte. Adesso taglieremo a fettine sottili sia il pomodoro che la cipolla fresca. Adesso andiamo a mescolare la carne di daino assieme a quella di maiale. Adesso andiamo a formare due palline per creare i nostri hamburger. E una, due. Eccole pronte. Prima, quando vi ho mostrato gli ingredienti, mi sono dimenticata di farvi vedere anche il pane per hamburger, appunto, che adesso andiamo a tagliare e tostare. Adesso che la padella è ben calda andiamo a posizionare i nostri hamburger. Ora che abbiamo posizionato le nostre palline di carne in padella a cucinare, le dobbiamo schiacciare per andare a formare il nostro hamburger. Ora aggiustiamo la carne di sale e di pepe e la cuciniamo circa 3 minuti per lato, in modo che fuori sia ben rosolata e dentro rimanga rosata. Il pane è pronto, quindi l'ho spostato dal fuoco. Ora che la carne è quasi cotta andiamo a metterci sopra il parmigiano e copriamo la padella con un coperchio in modo che il formaggio si sciolga. La carne è pronta, quindi adesso andiamo a comporre i nostri hamburger. Metto già della maionese sul pane, a me piace molto la maionese. Vado a posizionare la carne di sopra. Ragazzi, ho fatto la misura perfetta degli hamburger. Ok, poi è il turno del cavolo cappuccio che abbiamo lasciato riposare con un po' di aceto e l'olio, il pomodoro, una fettina direi che basta, e un po' di cipollina. Qua va a gusti. Adesso che ci penso avrei potuto anche caramellarla un po', come piace di più, però la ricetta la voleva così, direi che basta, siccome è cruda, no, esageriamo troppo. E andiamo a mettere i coperchietti ai nostri hamburgerini. Tocco finale. Bellini sono bellini, adesso li assaggiamo, ma sono sicura che già dal profumo promettono molto bene. Ho deciso di accompagnare questo piatto con un refosco dal peduncolo rosso del 2020. Adesso non resta solo che assaggiare, quindi vabbè ragazzi,
Guardate, io forse ho cucinato un po' troppo la carne perché deve restare un po' più rosata, però ragazzi fidatevi che è mondiale e anche il vino si sposa perfettamente. Io intanto ne ho già mangiato metà, ma vi ricordo che potete trovare il libro della Frankie Food Academy nello shop di www.gtavros.it. Comunque vi lascio tutti i dettagli in descrizione. E noi ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao!